papà è nato al freddo al freddo polvo vieni avanti parerai a leggere e a scrivere resterai sempre il figlio di paesani morto di fame giura che non diventerai mai un padrone grasso e volgare tu non hai visto com'è l'italia com'è cambiata l'italia è il mio padrone io servo solo lei sei tu che comandi adesso per dio sei tu il padrone il tuo padrone allora i ricchi sfruttano e si ingozzano più mangiano più sono marci pagherete il vostro conto per la rivoluzione fascista i fascisti sono stati padroni a seminari li hanno voluti, li hanno pagati e coi fascisti padroni hanno guadagnato sempre di più al punto che non sapevano più dove mettergli i soldi piacciono tutti persino Olmo sei così stupido da credere che Olmo si metterebbe mai con la moglie di un fascista fascista? io non sono un fascista se lo ripeti un'altra volta da balzo allegri compagni il padrone è morto il padrone non esiste più il padrone è morto grazie a tutti